Muito bem-vindo ao Além da Notícia, hoje especialíssimo. Nós não estamos nos estúdios, estamos realmente fora, aproveitando a ocasião de um encontro que no Brasil se realizou recentemente e que aqui estiveram o presidente do Pontifício Conselho das Comunicações Sociais, Dom Cláudio Maria Celli, seria o ministro das Comunicações do Vaticano, e também hoje um nome de grande expressão internacional no mundo das comunicações católicas, Padre Antônio Spadaro, que está conosco hoje, é nosso convidado. Padre Spadaro, nós terminamos o bloco anterior falando da sua entrevista com o Papa. O que o Papa disse naquela entrevista que repercutiu tanto mundo afora? Intanto a me piace non chiamarla intervista. Per me è stata un'esperienza umana e spirituale molto forte. Devo dire che il colloquio col Santo Padre è stato un colloquio in cui ho percepito la sua autorevolezza, quindi sentivo che era il Papa, ma non ho sentito alcuna distanza. Questo è stato straordinario. È stato un colloquio molto aperto. Lui mi ha accolto nella sua camera, nella sua stanza, con molta semplicità. Il colloquio è stato libero, anzi mi ha anche detto che se trovavo qualcosa di non chiaro o anche di sbagliato in quello che diceva, di farlo presente, di dirlo. E questo mi ha molto colpito. Un'attitudine molto umile. Assolutamente, ma diciamo che più che umile io direi normale. Lui ama molto la normalità, non la formalità, ma la normalità. E questo è stato veramente straordinario e le domande che ho fatto sono state domande che lo hanno molto coinvolto, in cui lui ha risposto molto liberamente, molto francamente. Quindi devo dire un'esperienza straordinaria. Sì. E o ponto mais importante da entrevista que repercutiu no mundo? È difficile da dire perché per me è veramente tutto importante, perché ogni frase mi ricorda un momento, no? Abbiamo insieme parlato molto seriamente, ma abbiamo anche molto riso, veramente di cuore. Io credo, se dovessi scegliere una frase, un'espressione veramente centrale di questa intervista, è l'immagine che lui mi ha dato della Chiesa. La Chiesa come un ospedale da campo, dove si vede come il mondo è un mondo in cui ci sono feriti e la Chiesa è chiamata a curare le ferite, chiamata ad avere misericordia, è chiamata ad accogliere tutti, perché questa immagine della Chiesa come ospedale da campo è forse l'immagine che meglio rende la visione della Chiesa di Papa Francesco. Bem, nós estamos conversando com o Padre Spadaro, que recentemente lançou no Brasil este livro, Cyber ou Ciberteologia, Pensar o cristianismo nos tempos da rede. Qual a proposta deste livro? La proposta è quella di pensare la fede nel momento in cui ormai il nostro pensiero è plasmato dalla logica della rete. Noi non possiamo fingere di vivere nel secolo scorso. La comunicazione non è una parte esteriore della nostra vita, è parte integrante della nostra vita. E quindi anche la comunicazione nell'ambiente digitale. Quindi il senso di questo libro è avviare una riflessione, che ancora è tutta da fare. Ho dato un po' i capitoli fondamentali di questa riflessione. Avviarla e provare a vedere se altri, no, sono interessati a proseguirla. Devo dire che in Brasile ho trovato persone estremamente interessate e sono già in corso tesi di maestrato e di dottorato su questo tema. Vou pedir-lhe aqui uma síntese de alguns dos capítulos. Por exemplo, quando o senhor fala internet, teologia versus tecnologia, a espiritualidade da internet, tem? Assolutamente sì, nel senso che la tecnologia è da leggere con gli occhi della spiritualità. Vede, la tecnologia è l'espressione dello spirito dell'uomo, della libertà dell'uomo, libertà di fare il bene, libertà di fare il male, evidentemente. Quindi mette in questione l'uomo stesso, esprime i suoi bisogni fondamentali, il bisogno di conoscenza, il bisogno di relazione con gli altri. Quindi la tecnologia non è qualcosa di freddo, di staccato. A volte noi immaginiamo che ci sia il mondo dello spirito, della poesia, dell'arte e poi dall'altra parte il mondo della tecnica, diciamo dei computer, dei fili, dei meccanismi. Non è vero, perché la tecnologia è espressione dello spirito dell'uomo e dà forma sempre diversa alle sue esigenze fondamentali che sono spirituali. Quindi direi che la spiritualità deve recuperare l'attenzione per la tecnica. O senhor citou nesses dias aqui no encontro uma frase de Paulo VI que diz: o cérebro mecânico vem em auxílio do cérebro espiritual. Paulo VI disse essa frase em que momento? 1964, Perché? incontrando un gruppo di gesuiti che si occupava della digitalizzazione della Summa Teologia di San Tommaso e della Bibbia.
Stiamo parlando chiaramente del 1964, io non ero ancora nato, quindi i computer erano molto primordiali, però c'erano delle persone, appunto dei gesuiti, un po' pionieri in questo campo, che grazie a una fondazione legata all'IBM hanno potuto realizzare questo compito. Il Papa, parlando a loro, disse chiaramente come il cervello meccanico, cioè il computer, viene in aiuto del servizio spirituale e che compito dell'uomo è imprimere il riflesso delle funzioni spirituali dell'uomo nei meccanismi della tecnica. Questa per me è una visione profetica straordinaria che ci fa capire il senso teologico della tecnologia. No seu livro também o senhor fala de o homem como um decodificador da fé? Sì, è una questione molto, molto complessa che riguarda il modo in cui l'uomo conosce. Vede, una volta l'uomo era come una bussola. La bussola si orienta verso il nord, sa che c'è il nord, va verso il nord, ha un senso. Poi l'uomo, specialmente nel Novecento, secolo scorso, ha cominciato a interrogarsi sul significato della vita, anche sull'esistenza di Dio, che prima era considerata come ovvia, come naturale, come scontata. Allora l'uomo più che bussola è diventato un radar, cioè ha cominciato ad andare alla ricerca a 360 gradi, no? Di segnali che dicessero qualcosa della presenza di Dio, del senso della vita. Oggi l'uomo in realtà è un decoder perché non cerca più i segnali, ma ne riceve tantissimi. Siamo nella società della information overload, come si suol dire, cioè della marea di informazioni, di messaggi, che sono tutte risposte che ci arrivano. Allora il problema è che l'uomo deve decodificare le domande fondamentali, i significati fondamentali dall'immensa mole di messaggi e di informazioni che riceve. Questa è una sfida enorme, che è una sfida anche educativa molto importante. Padre, o senhor diria que a rede, ela está mudando a fé? No, no. La fede è se stessa, è sempre se stessa. La rete sta mutando il modo di pensare la fede e di vivere la fede, ma anche nelle cose più semplici, più immediate. Cioè, direi, se una volta per andare in parrocchia bisognava prendere la macchina, e tuttora si fa così, no? Oggi per avere delle informazioni legate alla parrocchia è possibile anche sedersi al computer e accedere al sito della parrocchia o al profilo nei network sociali, Facebook, Twitter, eccetera. Quindi in realtà le modalità di creare comunione, relazione, non si sostituiscono l'una alle altre, ma nello stesso tempo si integrano e quindi l'ambiente digitale permette di vivere in maniera diversa, no? Anche a distanza, se è possibile, se questo è necessario, le relazioni di comunione. Quindi non muta la fede, muta le modalità del pensare la fede e del viverle concretamente. Podemos dizer que se torna, inclusive, grande recurso para, por exemplo, a própria atuação missionária da igreja? Assolutamente sì, in fondo la rete è un ambiente missionario, un ambiente di missione, dove per missione non intendo il voler occupare spazi, questo è un grande rischio, no? Cioè una mentalità egemonica di occupazione degli spazi digitali. E é importante dizer isso, porque muitas vezes pode-se entender que ocupar aquele espaço é que é o importante. Esattamente, no, non è così. La cosa più importante in realtà è testimoniare la fede, cioè essere se stessi. Trovo interessante come alcune persone, specialmente religiosi o giovani seminaristi, che hanno tanta buona volontà, ma ritengono che essere presenti nei media sociali significa citare un brano del Vangelo, mettere l'immagine pia e devota di un angioletto, di un fiore. Ecco, sono tutte cose che in realtà allontanano dalla fede perché non parlano di una vita vera, di una vita vissuta. Allora, nella rete siamo chiamati a essere testimoni. Se non siamo testimoni con la nostra vita, con le immagini di noi con gli amici, mentre stiamo insieme, mentre mangiamo una pizza, mentre riflettiamo su qualcosa di interessante, ma nella vita ordinaria, allora rischiamo di relegare, di chiudere il cristianesimo in un mondo a parte, una sorta di idolo. Non è questo il compito del cristiano. Il compito del cristiano è vivere la propria fede nella propria vita. Nesse encontro aqui, em Pernambuco, o senhor recebeu tweet de seminarista, porque soube que o senhor estava aqui dando curso sobre novas tecnologias para bispos. O que esse tweet dizia? Mi ha molto colpito perché questo giovane mi ha detto: per piacere parli dell'ambiente digitale, dei network sociali ai nostri vescovi, perché
questo è un aspetto importante della nostra vocazione. Mi ha colpito del messaggio, mi ha colpito la parola vocazione, cioè questo seminarista ha compreso come la vita nell'ambiente digitale è parte della vocazione di un missionario oggi, di un seminarista oggi. Quindi mi ha colpito la maturità di questa persona. Eu escutei de alguns bispos nesse encontro, eles dizendo assim, eu estou entendendo que é importante que eu compreenda bem tudo isso, porque eu preciso passar isso para as pessoas. Sim. Passar isso para os meus seminaristas, para os meus padres e, naturalmente, para o meu rebanho. É isso che si spera di fatto, então, num incontro come este para bispos? Penso proprio di sì, cioè che dei vescovi si incontrano insieme, oltre 60 vescovi insieme, a riflettere su questi temi significa avere la grande possibilità di poter poi trasmettere nelle diocesi, no? A tutti i livelli, pastorale, ma anche poi di formazione, anche di formazione del clero, dei seminaristi, un messaggio che è un messaggio di vita, cioè non è un messaggio settoriale, la comunicazione, ripeto, non è una parte, diciamo, astratta dalla vita, una specie di studio speciale, no, è la vita stessa, la comunicazione è la vita. Allora, come essere cristiani e vivere la propria missione nell'ambiente digitale, questo è l'obiettivo e i vescovi qui hanno compreso la grande sfida. Padre Antônio Spadaro, no seu livro, que eu tenho ele aqui em mãos, mostro mais uma vez, e que eu acho importante toda a igreja, mas também todo leigo, ter para se familiarizar muito mais ainda e se comprometer, neste tem um artigo que diz assim, Ética hacker e visão cristã, a catedral e o bazar. O que é isso? Sì, io ho studiato l'etica degli hackers, no? Che sono molto famosi perché vengono considerate delle persone capaci di entrare dentro le reti informatiche e prendere dei segreti, rovinare, rompere le cose, diciamo. In realtà ho voluto andare a fondo, ho detto ma chi sono veramente gli hackers? Allora mi sono reso conto che andando indietro la filosofia hacker ha delle radici cristiane, strano a dirsi, ma è così. I primi hackers fine degli anni 60 citavano i padri della Chiesa, citavano la Bibbia, perché quelli che noi consideriamo hackers in realtà sono i crackers, sono persone che non sono interessate a costruire ma a distruggere. I veri hackers sono quelli che hanno un rapporto con la conoscenza e con il lavoro molto diverso, perché si interrogano sul significato che ha la conoscenza e il lavoro nella propria vita, cioè qual è il senso della vita? La domanda dell'hacker è qual è il senso della mia vita? Perché lavoro? Che significa conoscere? Ed è straordinario leggere nei testi dei primi hackers questi ricorsi, no, di citazioni del Vangelo, di domande che sono sostanzialmente cristiane, addirittura citazioni di Agostino, di Dante Alighieri. Quindi invito ad approfondire questa dimensione molto complessa, ma allo stesso tempo molto affascinante. O senhor tem falado de buscas e de respostas, e agora ouvindo sobre os hackers, fiquei pensando, quem está na rede? O que está fazendo ali? O que quer? Simplesmente buscar ou quer ter rispostas, oferecer rispostas? Ma oggi siamo assolutamente assorbiti da tutti i messaggi, da tutte le risposte che la rete ci dà, ma basta considerare il fatto che se non sappiamo il nome di una persona, se non sappiamo che cos'è una cosa, non andiamo più a controllare l'enciclopedia, ma andiamo su Google normalmente, andiamo su un motore di ricerca. E tra l'altro non c'è neanche bisogno di scrivere una domanda, no? Con il punto interrogativo, basta mettere gli elementi della questione. Questo mi interroga e mi fa comprendere come oggi non siamo più abituati a porre domande. Siamo abituati ad avere risposte ma non a porre domande. Allora direi attualmente l'ambiente digitale è carico di risposte. La sfida che abbiamo davanti è quella di aiutare l'uomo a porsi le domande giuste. Muito bem, estamos conversando com o Padre Spadaro e olha, esse bloco já está chegando ao final, mas no próximo bloco já quero começar perguntando para ele o seguinte, esse ambiente digital do qual estamos aqui falando, ele é real ou ele é irreal? Porque muitos de nós, e eu me coloco nisso, temos ainda dificuldade em compreender o ambiente digital. Real ou virtual somente? Já já a gente volta.